Sì! Guardate quanti messi! È lui, il Signore! Guardate, è proprio lui! È lui, è Gesù! Guardamelo! Dietro! Dietro, ma che fai? Dietro, aspetta! Ti sei fidato di me? Allora, allora mi ami, Pietro? Signore! Tu mi ami, Pietro? Certo che ti amo, tu lo sai, Signore! E mi ami più di chiunque altro? Tre volte me lo chiedi, Signore! Proprio tre volte! Come il numero di volte che io ti ho rinnegato quel giorno! Ma tu sei tutto, Signore! Sai che ti amo più della mia vita! Allora, passi le mie pecorelle! Guida le tu, Pietro! In mio nome! Questo è il tuo compito! Io ho mancato nei tuoi confronti, Signore! Ho mancato! È anche per questo che ho scelto te! Ed è per questo che adesso ti scelgo di nuovo! Ma in verità, in verità ti dico Quando eri giovane, ti cingevi la veste da solo e andavi dove volevi Ma quando sarai vecchio, allora tenderai le tue mani Tenderai le tue mani e un altro ti cingerà la veste e ti porterà dove tu non vuoi andare Così sia, Signore! Così sia! Così sia! Sì, Signore!